Dov'è? E' questa porta. Voi siete meridionali, eh? Eh? Come? Oh! A me, tu, il permesso lo dovresti sempre cercare. E' un uomo più crudele come lui. Io ti amo, loco. Non mi credi? Ma non capisci che allora è tutto inutile? Non vale la pena? Non credo più a niente. Nadia! Nadia, fermati! Nadia, senti! No, lascimi! M'amorato Dio! Voglio morire! Nadia! Nadia! ien please. Ciao! Ciao! Ciao!